Ciao a tutti amici dello Scorpione, benvenuti e bentornati. Io sono Ilaria e su questo canale parlerò di tarocchi, metafisica, spiritualità e quant'altro possa essere d'aiuto ad ognuno di noi per il proprio percorso di crescita personale e spirituale. Bene, mostrami Scorpione, tendenze energetiche predestinate per il mese di marzo e abbiamo due arcani, ragazzi. Il diavolo e la morte, periodo forte, devo dire, di trasformazione. Quando c'è la carta del diavolo si può parlare di un momento un po' costretto e che probabilmente qualcuno deciderà di lasciare indietro. Può essere anche uno schema di comportamento, qualche tipo di risultato. Sapete, il diavolo è collegato all'ego e l'ego ha bisogno di risultati, si identifica col risultato. Andiamo a vedere di che cosa si tratta nello specifico con i tarocchi. Come sempre vi ricordo che le letture non sono specifiche, sono per un collettivo, quindi è facile che non risuoni tutto. Se non risuonasse nulla o voleste completare il vostro messaggio, vi invito ad ascoltare l'ascendente o il segno lunare. Per capire poi come unire questi oroscopi ho pubblicato una guida, la trovate sotto nella descrizione del video e sempre in descrizione trovate anche il mio indirizzo email nel caso vogliate contattarmi per una consulenza personalizzata e poi ci sono anche i link per i due corsi di formazione gratuiti presenti sul canale. Uno è un corso base di metafisica sui chakra e l'altro è un corso base di tarocchi intuitivi. Andiamo a vedere le energie del mese, ragazzi. Partiamo con un matto. Abbiamo un 6 di pentacoli, un 2 di spade, la sacerdotessa, fante di pentacoli, 8 di pentacoli, abbiamo un 3 di spade, e la morte, quindi già si ripete una volta. Come, come se fosse un viaggio. Partiamo da questo... scusate, adesso spiego le carte una per una e andiamo a vedere qual è l'energia, diciamo, più importante del mese, l'energia un po' così generale, e poi farò i vari esempi per il lavoro, per le relazioni, i soldi, via dicendo. Allora, partiamo da questo matto. Asso di spade. Cavaliere di spade. Qui c'è qualche nuovo inizio. Per qualcuno si tratta di un'idea, per qualcun altro si può trattare di un viaggio, per qualcun altro ancora, considerando queste due carte, ho come l'idea che ci sia un po' di... mettiamola così, incapacità emotiva di affrontare una situazione. Quando c'è il matto è perché c'è come una sorta di ingenuità sotto, no? L'ingenuità quella dei bambini, la bontà, in quel senso lì. Però devo anche dire che avendo un asso di spade sotto, ci può essere veramente come un nuovo inizio, una nuova comunicazione, un qualche cosa di nuovo che viene a galla. Andiamo a vedere 6 di pentacoli, 2 di pentacoli, 7 di spade. È come se apparentemente ci fosse un equilibrio, però poi in realtà c'è ehm, come una bugia per nascondere che state facendo fatica a mantenere quell'equilibrio. Cioè io qui ho come l'idea che la frase tipica, no, non sono stanco e poi non avete proprio energie per fare niente.
Andiamo a vedere il 2 di spade. Otto di pentacoli. Ruota della fortuna. Questi 2 mi colpiscono perché è un po' come se aveste due opportunità da valutare. Già vi faccio uno spoiler, c'è la sacerdotessa, è come se sapeste in un certo senso come andrà a finire. Però devo dire che avete anche la ruota della fortuna, è come se fosse un'occasione che potrebbe cambiarvi la vita. Non so se effettivamente è un nuovo inizio o una nuova idea, perché l'asso di spade effettivamente parla anche di nuove idee, di, come vi posso dire, di un nuovo ordine di pensieri. Potrebbe essere un nuovo collaboratore commerciale, ragazzi, piuttosto che una decisione importante della vostra vita che vi porterebbe effettivamente a cambiare. Qui abbiamo la morte, qui la morte. Ci sono come delle trasformazioni da dover effettuare. Il diavolo in questo caso, adesso vediamo come si sviluppa la lettura. Non è che lo sento poi così negativo. In realtà può parlare come di una trasformazione per riprendervi il vostro potere personale. Adesso andiamo a vedere ehm, la sacerdotessa. Tre di spade, re di pentacoli e 5 di coppe. È come se sapeste che fare una certa scelta. Innanzitutto sapete qual è la scelta da fare, nonostante i dubbi. mm? Nonostante anche mi verrebbe da dire le mille cose da fare. Ho un po' l'idea che questa scelta non sia da focalizzare tanto su quello che è l'apporto economico materiale, apporto o situazione materiale, ma più da basarsi su quello che sentite fare bene a voi, insomma. Andiamo a vedere, cioè vi faccio un esempio. Ehm, State male al lavoro, ma vi fa sentire comunque tranquilli, avere uno stipendio fisso e quindi magari si fa la scelta di rimanere lì, anche se l'ambiente è un po' tossico, come potrebbe dire il diavolo, piuttosto che andare verso un futuro dove non sapete se trovate un lavoro che vi dà uno stipendio fisso. Quindi certe volte si preferisce la sicurezza in situazioni malsane piuttosto che l'insicurezza, ma in situazioni sane. Ma è proprio tipico dell'umano, eh. Andiamo a vedere il fante di denari. Eremita. E morte, 3 volte avete la morte. Io credo, ragazzi, che qui qualcuno cambierà lavoro. O cambia lavoro, o cambia partner commerciali, o non so, qualcosa per lo stile. Andiamo a vedere l'otto di pentacoli, perché di nuovo è una carta che mi parla di lavoro, di nuovo il 6 di pentacoli che è qui. Contratti, collaborazioni anche. E fante di bastoni. Voglio un attimo una carta per quel 7 di spade. 8 di spade. Interessante. Allora,
Qui sì, ragazzi, io vedo che c'è come un cambio, una trasformazione, ok? C'è la morte, un fante, un eremita, un altro fante. Mm, è come se iniziaste un qualche tipo di strada, di percorso, e poi ci fossero come o dei dubbi o un bivio in mezzo, dove una delle due cose, secondo me, dovrete sacrificare. Come se ci fosse un tentativo di espansione, magari a livello commerciale, a livello anche di famiglia per qualcuno, però è come se magari, tipo, se fosse a livello di famiglia, volete sia comprare casa e mm, magari concepire un figlio, no? E quindi sono due cose che se dovessero effettivamente accavallarsi diventa troppo impegnativo, quindi è come se una delle due dovesse aspettare. Andiamo a vedere il 3 di spade, che di nuovo è una carta che si ripete. Amanti. E di nuovo una carta di scelta, come se aveste bisogno di scegliere effettivamente. Voglio andare a vedere anche la morte. 6 di coppe. 8 di coppe. Datemi una carta per l'8. Appeso. Guardate, lo sento un mese positivo, vi devo dire. Qui sento tanto fermento, come se le cose effettivamente, diverse cose, potessero iniziare. Potrebbero essere anche conoscenze, potrebbero essere, adesso poi andiamo a vedere settore per settore, però c'è. Si vede che quando si risveglia la primavera anche gli scorpioni si risvegliano un pochettino, no? Possibilità di lavoro. Andiamo a vedere settore per settore. Partiamo dal lavoro. Allora, vi dico, la sensazione che ho a livello lavorativo è che ci siano degli inizi, delle nuove prospettive, un qualche cosa che possa iniziare in qualsiasi senso, autonomi, non autonomi, vi dicendo, ma che è come se cambiaste direzione in corso d'opera. Facciamo un esempio. Allora, per chi non ha lavoro c'è questa possibilità di iniziare qualche cosa, potrebbe proprio arrivare un'offerta di lavoro, ragazzi, ma è come se qualcuno ad un certo punto cambiasse dinamica di comportamento. Avete 3 volte la morte. Basta, mi sono stufato di cercare, mi sono stufato di trovare questi lavori dove sono inchiodato dal lunedì al sabato mattina dalle alle, provo a diventare autonomo. Quindi c'è come un cambio della schiavitù, si potrebbe dire, di quello che per voi sta diventando una schiavitù, a livello lavorativo perlomeno, ok? È come se si sbloccasse qualche cosa a livello mentale di come voi vedete il lavoro o sulle credenze che avete inerente al lavoro, per esempio. Effettivamente ci potrebbero essere dei contratti, vi dico. Chiaramente se non avete voglia di mettervi come autonomi, ma è un pensiero semplicemente che vi solletica e comunque avete bisogno della sicurezza, è facile che ci siano dei contratti di lavoro nel mese di marzo, ragazzi. Sentite, con la scusa che c'è il diavolo, però, fate attenzione alle clausole lavorative, mi viene da dirvi questo. Gli extra, i non extra, la reperibilità, quelle cose lì. Per quello che riguarda invece le persone che sono dipendenti, anche qui c'è un cambio. Vi dirò, potrebbe essere necessario qualche corso di aggiornamento, qualche scaricare qualche upload, qualche aggiornamento, cioè è come se aveste bisogno di mettervi al passo perché vi aspetta un periodo di maestria, come se aveste, potrebbe arrivare una proposta di formare qualcuno, di insegnare a qualcuno. Magari è la vostra stessa azienda che vi dice: senti, sei talmente bravo nel tuo settore che abbiamo bisogno che tu formi le persone nuove che entrano.
una cosa di questo genere. Diversamente potrebbe anche essere il fare qualche corso, mi dicono di intelligenza artificiale, non so, è come se avessi bisogno di acquisire doti, skills, quindi acquisire abilità, esperienza, conoscenza in qualche cosa che vi possa dare come dei punti in più nel vostro settore lavorativo. Sento che il mese di marzo potrebbe o iniziare questo corso o comunque magari questa decisione fa riferimento a che corso iniziare prima. Tutto sommato devo dire che avete anche la peso al contrario, quindi si sblocca qualche cosa, ragazzi. Da un punto di vista autonomo, quindi di chi è autonomo, anche qui c'è come un crack, c'è come un cambio, c'è come un doversi rimettere a nuovo, doversi aggiornare. E il mese di marzo lo vedo positivo, per tutto quello che vi insegna anche per voi doti, abilità, conoscenze, che vi cambia un po' il paradigma, diciamo, la visione. E potrebbero venirvi bene le collaborazioni qua, perché collaborare con gente magari che ha già raggiunto certi risultati vi fa entrare in una mentalità un po' più di abbondanza, diciamo con facilità. Se no, ci sono sempre i video, i corsi di formazione, ok? Però prendere il tipo di mentalità delle persone che hanno raggiunto gli obiettivi che noi vogliamo raggiungere è una delle chiavi per cambiare le credenze limitanti. Ci sono dei contratti anche per voi, comunque vedo la possibilità di, insomma, il lavoro non mancherà. mm. Anche se per qualcuno ci potrebbe essere. Allora, un avviso che vi do è come se fosse importante nel mese di marzo riciclare. Non so se è o non sprecare, cioè non sprecare le risorse più che tutto, non sprecare tempo anche, perché anche il tempo è una risorsa. Ehm, e poi volevo dire un'altra cosa, ma mi sono dimenticata. Va bene, non importa. Parliamo dei soldi, magari mi viene dopo. Per quello che riguarda i soldi, devo dire che ragazzi ci saranno parecchi movimenti a livello monetario, direi positivi, ci saranno momenti del mese dove, non lo so, magari non incasserete, e altri momenti dove invece incasserete il doppio di quello che fate normalmente, però tutto sommato devo dire che è positivo il bilancio a fine mese, soprattutto ovviamente se siete autonomi, se siete dipendenti avete quello e boom. Però se avete per caso degli investimenti già attivi, devo dire che daranno i frutti. Sono un po' da controllare, come se aveste bisogno di monitorare un attimo il rendimento magari di quello che avete, possono essere, non lo so, bot, BTP, azioni, FT, cripto, Bitcoin, tutto quello che avete che si può monitorare con un computer. Ehm, e nel caso fossi in un punto dove state pensando di fare investimenti immobiliari, lo vedo un buon periodo, soprattutto se siete in un momento dove avete una compravendita di una casa, che sia comprare o vendere casa. Sento che è come se si sbloccasse qualche cosa, il periodo è favorevole in questo senso. Ok, parliamo di relazioni. Se siete single, ragazzi, dunque, qui deglutisco proprio. Ehm, allora, se siete single, possono arrivare delle avventure interessanti, ma fate attenzione perché vi sento un po' troppo aperti, cioè un po' troppo bisognosi, un po' troppo desiderosi, un po' troppo innocenti, un po' troppo, come dire, esposti. Ehm, cercate di, soprattutto con questa nuova persona che potrebbe arrivare, che per qualcuno potrebbe essere giovane, più giovane di voi, con questa persona che potrebbe arrivare,
fate attenzione all'ingenuità, cioè nel senso, mi viene da dirvi una cosa, non ignorate le bandiere rosse. Se c'è qualche cosa che stride o in quello che la persona dice o in quello che la persona fa o proprio nel fatto che quello che dice non coincide con quello che fa, quello è un allarme, una bandiera rossa che vi deve far capire che la persona è incoerente. Ok, quindi quanto effettivamente è sincera, quanto effettivamente crede quello che dice, è allineata con quello che dice, se poi fa un'altra cosa, e vi fa capire lo spessore della persona che avete davanti, se vale la pena o no approfondire certi temi, anche professionali, molte volte. È proprio un modo di leggere la persona, leggere lo schema di comportamento con cui agisce la persona. Allora, diciamo che non lo sento così positivo come periodo, ma non nel senso che soffrirete. È come se ci fosse qualche cosa che vi tormenta a livello mentale. Ho come questa sensazione. Oppure è come un sento di dover mantenere un certo tipo di equilibrio, quindi mi sforzo oltremodo e spreco anche un po' le mie energie. Qui c'era il discorso dello spreco del tempo. Spreco anche un po' le mie energie dando troppo all'altra persona. Quindi si tratta di dare, ma dare il giusto. Se vedete che l'altro non ci arriva o trova scuse per non arrivarci, non siate ingenui, non sopperite voi a quello che dovrebbe fare l'altro. Questo un po' in tutti i sensi, però a livello emotivo lo sento come se fosse un atteggiamento da parte vostra. E quindi se dovete creare, cioè se volete creare questa nuova relazione con questa persona, che vi dico è interessante, cioè nel senso è comunque una persona pulita, però pulita nel senso che è un buono, è una buona, però è come se certe volte non si rendesse conto di essere incoerente, inconsistente, ok? Ripeto, sento che potrebbe essere una persona magari anche un po' immatura. Non dico che se ne renda conto, è che semplicemente è così e quindi voi dovete prendere atto che la persona è così, punto. Però devo dire che potrebbe farvi fare un grosso salto in avanti a livello di consapevolezza. Parliamo adesso di chi è in coppia. Ragazzi, niente male, niente male. Certe volte vi incastrate un po' troppo in quello che è la perfezione, in quello che potrebbero essere i risultati, in quello che potrebbe essere il come deve andare secondo me. E quindi qui io credo appunto che il discorso sia lasciar andare un pochettino. Avete la sacerdotessa e il 2 di spade, che sono due carte molto legate, no? Fatevi prima un esame di coscienza, perché è importante, è così importante per voi una certa cosa, se è solo una questione di ego, di puntiglio e si può lasciare andare, oppure se le cose semplicemente non serve tanto valutare se una cosa è giusta o sbagliata, una cosa c'è, esiste, è così, si accetta, appeso, l'accettazione. E questo comunque potrebbe aiutare a modificare proprio, mi vien da dire la relazione. È come se a un certo punto metteste i piedi a terra. Il fatto di cambiare il vostro punto di vista, il romanticizzare meno una certa relazione o mettere meno su un piedistallo una persona, è come se vi facesse avere anche meno aspettative di riflesso e di conseguenza è come se steste di più con i piedi a terra, no? E le cose a un certo punto fluiscono e basta perché non avete grosse aspettative, non riponete nell'altro false aspettative. Io dico spesso che le aspettative sono un problema nostro. Io ho l'aspettativa che quella persona compia con questo desiderio, che soddisfi i miei bisogni, ma è qualcosa che mi aspetto io. Ok? Non è detto che l'altro abbia piacere di farlo, si senta di farlo, lo faccia semplicemente. Ok, per chi invece è in una relazione più o meno
Qui sento ragazzi che cadranno un pochettino le maschere, sinceramente. Anche qui, metterete di più i piedi a terra. È come il, ok, questa persona non mi può dare quello che voglio, o questa persona è fatta così, non ce la fa a essere più affettivo o affettiva, non ce la fa a, non lo so, impegnarsi a cucinare, non c'è, cioè per la serie è così. Sta vivendo il suo percorso di crescita, di evoluzione e lui in questo o lei in questo momento è così e quindi io devo semplicemente prendere atto. Prendere o lasciare, senza cercare di cambiare. Accettazione, di nuovo ritorno a questo appeso. E quindi con questa morte sento che c'è come una trasformazione, mi viene da dire completa, di voi che si ripercuote anche positivamente sulla relazione perché questo appeso è girato al contrario, come se fosse uno sblocco di un momento, di qualcosa. Ok, per quello che riguarda la crescita psico-emotiva, credo che, perché avete due volte il 3 di spade, avete la carta degli amanti, avete il 2 di spade, la ruota della fortuna e tre volte la morte. Anche qui, ragazzi, si tratta di lasciare indietro qualche vostro ideale. Io sento che è così. Lasciare indietro qualche ingenuità, lasciare indietro qualche cosa che avete pensato fino ad adesso, a cui vi siete legati e che vi ha creato solo delle rogne. Cambiare il modo di pensare con questa morte, quindi trasformarlo, può veramente rendere più sciolte, più semplici le cose, insomma. Mm? Potrebbe esserci vicino a voi, quindi parliamo di amici, vicini, colleghi, familiari anche per qualcuno, un cambio a livello lavorativo che vi coinvolge. Quindi per qualcuno, visto che abbiamo visto prima nel lavoro che ci potrebbero essere come dei cambi improvvisi, dei tagli, delle trasformazioni, dei crack lavorativi, non nego che per qualcuno potrebbe presentarsi l'occasione di creare un qualche lavoro in famiglia, piuttosto che, non lo so, vedo, mi fanno vedere un bar di quartiere. È come se ci fosse qualcuno dei vostri vicini di casa o magari dei vostri amici o familiari che vi desse, è una tavola calda in realtà, non è un bar, però ehm, ci fosse come quest'idea di aprire un piccolo locale dove si ristora la gente. Ristora, c'è una marca di caffè, mi sembra. Non lo so. Vabbè, comunque prendete il messaggio come vi risuona. Bene ragazzi, andiamo a vedere ancora un paio di oracoli veloci perché ho fatto un video già lunghissimo. Carta numero 32, wow! E la carta dello specchio mi ricorda un po' la carta della luna, qui abbiamo un 2 di spade. Parla di, ah, ok, parla di tutto quello che è il divino femminile, quindi l'autocura, le coccole, parla anche di vite precedenti. Ragazzi, qua si tratta di rompere un paradigma per qualcuno. Potrebbe essere un paradigma di famiglia, un karma familiare. Tra l'altro io ho una lettura che legge anche il karma familiare tra i servizi che propongo. Se volete approfondire, ve lo dico. Ok, carta numero 32. Andiamo a vedere ancora un ultimo oracolo. Superficialità, 7 mesi. Ci rivedo un po' questo 7 e 8 di spade. Sono le uniche carte un po' negative che avete, perché poi devo dire che le altre sono piuttosto... Ah no, il 3 di spade avete anche. Sì, superficialità, guardate, mi casca l'occhio anche sul matto, è proprio quella dell'ingenuità, cioè i bambini non riescono ad andare a fondo delle cose, restano in superficie, le persone ingenue anche, le persone che hanno un'ombra positiva molto marcata, e per chi volesse saperne di più consiglio di abbonarsi al canale,
tendono ad essere comunque un po' ingenue queste persone, sempre come i bambini, sovraeccitati, che si entusiasmano subito, è un fante di coppe per tradurlo in tarocchi e anche un matto, giustamente. C'è come è questa energia prorompente, sempre in movimento, che non approfondisce mai, resta sempre in superficie, ok? 7 mesi qui potrebbe essere il tempo che vi serve per compiere, completare questo tipo di trasformazione. Vedo che comunque marzo è l'inizio in questo senso della trasformazione. Bene ragazzi, spero che la lettura vi abbia dato spunti interessanti di riflessione, fatemelo sapere nei commenti perché a me piace sempre leggerli. Per sostenere il canale mettete like, iscrivetevi, condividete il video, se volete potete anche fare una donazione oppure se volete iniziare un percorso di crescita con me potete scrivermi una mail, io poi vi spiego come funziona, ho una lettera di presentazione che vi invio, oppure potete anche abbonarvi al canale dove spiego temi di metafisica, esoterismo, metamedicina, insomma, metto un po' insieme tutto quello che ho imparato io in tanti anni, in un ordine specifico. Infatti le playlist sono numerate dall'1 alla 3A, 3B. Questa qui sono due playlist divise, ma si guardano insieme. E comunque niente, li ho riordinati perché abbiano un ordine logico e sarebbero da guardare in ordine di numerazione, sia di playlist che di video. Poi vedete voi, insomma. Bene, detto questo vi ringrazio di essere stati qui con me, vi mando un abbraccio e ci vediamo nei prossimi video. Ciao ciao!